5, 4, 3, 2, 1, vai, 150, sinistra 4, meno, 200, destra 3, più, in sinistra 5, meno, vai, 200, sinistra 5, corta, in destra 4, 100, sinistra 4, più, 200, destra 5, due tempi, 200, e raccorda, destra 4, poi 150, alla siepe, sinistra 5, per destra 4, meno, sudosso, 200, accenno destro, in sacrifica, sinistra 5, in destra 4, meno, subibio, 250, destra 4, meno, 300 destri, corda prima, 50, destra 4, più, 300 a vista, la sostaccionata, sinistra 3, più, 3, più, poi 200 a vista, scende, sinistra 4, 50, attenzione, sinistra 3, meno, meno, prima della casa bianca, poi 200, sinistra 3, più, sacrifica, in destra 3, 100 a vista, casa, sinistra 3, meno, subibio, 200, destra 4, più, più, lunga, su compressione, per sinistra 5, poi 200, dai che 5, vai, destra 4, taglia, 50, e sinistra 4, qua 4, poi 100 a vista, accenno sinistro, cartello rovescio, accenno sinistro, sale, tutto rotto, per destra 5, meno, meno, 5, meno, meno, e dosso dritto, attenzione, inversione, torna la chiesa, esce, sinistra 3, subibio, sale, tiri, sinistra 5, 200, dosso, sinistra 4, più, e al cartello, sinistra 5, credici, 150 poi, vai, allo stop, destra 3, subibio, scende, poi 20, destra 4, per sinistra 2, 150, destra 3, per accenno sinistro, in destra 4, più, più, in subito, sinistra 2, subibio, 20, accenno destro, taglia, in sinistra 5, 100 a vista, sinistra 4, in taglia, destra 4, più, 200 a vista, accenno destro, 200 a vista, palo, accenno sinistro, in destra 5, scende, per destra 4, 30, accenno sinistro, subito, attenzione, sinistra 2, subibio, 2 subibio, in sinistra 4, più, scende, in destra 3, più, sporco, no, in sinistra 4, meno, in destra 3, fine, sinistra 5, ok.